Bentornati su Resident Evil 5 Porca madonna siamo ancora vivi Eccoci qua a resistere Resident Evil 5 E Dio bastardo iniziamo subito Esatto no? Passiamo ai con benevoli Eh? Ciupa! Con benevoli Ah si giusto nell'ultimo episodio Abbiamo ucciso il duro Boros Grazie a me ovviamente E lo spray non lo prendi? Ah no non c'è lo spray Per spiegare Non importa cosa dice Si è solo una storia E' solo una storia Fatto sito Ci sono munizioni prenditele E ma di che cosa? Doppietta e mitra ma io non ho fatto Eh ma io se non ho spazio per quelle della mitra Sì Eh Bene. Run, boy. Qui altre mitra, minchia. Quante munizioni del mitra ci danno? Io porco. Ok. L'esplosione del mio computer avverrà a breve. 7 minuti. 7 minuti di gun gun for you. Isola can spend to play with you. No, no. Non mi dire che è veramente questo capitolo. No, no, Dio bastardo. Bastardo, il negro. Minchia, i negri del primo capitolo. Quanti mi lagga. Io non ho capito se sto guardando e rilento il gameplay oppure no. Non so se si desce avanti, Dio, dove sto guardando io. Ah! No, porco Dio, porca Madonna. Ok. Sì, arrivo! No, no, ma adesso c'è il ripo. Ma che cazzo è morto sto roba? No, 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 Dio bastardo! Aiuto, aiuto, Hitler! Aiuto, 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 help me, help me, Leon, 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 help! No, non gli andare incontro. Bastava un colpo di pistola, eh. Ecco, figlio di Troia, su, chiamelo tutto. Cazzo, cazzo, cazzo figa, rock and roll. Ma che stai dicendo. Ah, ma qua c'è l'altro fucile, Glah. Forse vuoi risparmi, grazie, non starmi. Grazie, thank you, thank you. Ci ho tenuto l'altra. Occhio. Oh, porco Dio, porco Dio, porca Madonna. Ma che... Questa K46... Voi là. Voi in diretto. No, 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 no. Dio bastardo, aiuto, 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 aiuto. Fall back, fall back. Coming back. Get you back. Ah. Sì, come sprecare la mina, Dio bastardo, l'Inter. Oh, l'ho ammazzato io. Il cuore è qua morente. In teoria dovresti essere caduto di sotto, eh, comunque. Secondo la fisica, però poi, boh, la fisica in sto gioco non funziona, quindi vaffanculo. Thank you. Per poteri, volava. Ehm, niente. Ma qua mi sa che forse c'è ancora un Reaper, vero o sbaglio? Eh, dipende. Ecco, e porco Dio ho parlato, ma perché parlo sempre? Comunque usa le acceganti contro gli insetti della testa, la. Le... Le slagas. La, ferma, vado a sparare. Aiuto, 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 aiuto. Sì, è spregato, è spregato, è meno munizioni, in quel modo. Sarà gli e la schiena, che l'ha, hai le bolle sulla schiena. Eh, lo so, adesso le ho viste. Scusa, perché non... No, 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 non ho sbagliato. Minchia, che culo, che culo. Ero un vinto morto, eri morto. Ho visto quegli artigli, la... Stampe. Scusa. Ale, per favore, raggiungilo, per favore. Ma non muore sto coso, è immortale! Ma non moriva prima con... Che tu mettevi la cosa... Figlio di troia, minchia, voglia scarafaggi. Minchia, glatta di merda. La... La mina... Se la prendeva, esplodeva e moriva, in teoria. No? Ma perché magari siamo nabbi e quindi non funziona. Secondo me è così. Il fucile, chi lo prende adesso, il fucile? Allora, butta quello lì, che scassi. Ma questo qua è tipo semi-automatico, vero? È più forte. Sì. No, no, non lo prendo io. Non lo prendo. Come no? Non è neanche le munizioni. Tanto, la pena finita. Ma puttani l'accecanti. Ma povera l'accecanti. Ma anche il stesso, poi, non lo deve più giocare, soltanto, la pena l'ho finita. No, ma io volevo accumulare le 999. Minchia no! Minchia... Arrivano i negri, arrivano gli obesi, zio porco. XXL obesi. Questo qua potrebbe far parte degli XXL negri. Minchia, ce lo vedo proprio. Hai consumato un caricatore di precisione. Ah, le vai tu perché io ho paura. Tu hai la doppietta, vai. No, ma ho paura, adesso ci sono quei coi mitra e i lanciarazzi, i porco Dio. Attento che una mancanellata ti porta morente. Perciò uccidi quello con lo scudo. Guarda quello che hai di fronte a te. Aiuto, aiuto, aiuto. Oddio. Spara gliele hai dato. Ecco, adesso la cecante mi era utile. No, invece me le hai fatte scartare. No, scartare, che non servono a niente. Porco Dio. Ha ragione. Minchia, due... Two shot, one kill. Porco Dio. Ok. Thank you. Thank you. Ma perché in questo gioco non si... Eeeh... Sì, ok. Porco Dio. Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Ma adesso non arrivano altri tipi. In teoria... Non lo so. Faccio schifo al cazzo col ciocchino stasera. Non so perché. Ale, qua ci sono erbe rosse, erbe verdi, Dio merda. C'è di tutto comunque. Dai in caso un attimo l'erba ad Ale ti ricarichi le armi. Eh, sì. No, porco Dio, porco Dio! Lo sapevo. Lo sapevo, te l'hai buttato Uca, lo sapevo. Vabbè, oh, dai, qua ce n'è un'altra. Quindi non è che ho fatto tanti danni, eh, comunque. Potevo fare di peggio, però dai. È sempre peggio. Cosa hai fatto? Ti ho visto che volevi ammazzarmi. Ma, attento. Dalla, da... Sì, te la do tutta. Tieni. I need her... Intanto la... No, minchia, adesso ci sono i kamikaze. Salti sti filmati. No, perché voglio vedere come si posizionano. Anche perché è strategia, lo sai questo. Ma vaffanculo ho caricato il cecchino sbagliato, Dio merda! Io vi ricordo che ci sono i leaker dopo. Già. E chi è che le saprà spostare la... Il contengue, il coso là? Oh vaffanculo! Ah, porco Dindo, mi ha preso un colpo. Vuole tu male. Ho detto Dindo io, non ho. Ah, Dindo! Perché non sai giocare? È una tortura guardarlo giocare, veramente. Poi, mi sai a tanti fisici, i clan. Almeno ti riconservi qualche munizionale. Ecco. No, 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 aiuto, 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 aiuto! Ma come osi spa... Sì, cioè... Ma guarda, guarda quanto è buggato! Quello vado indietro! Ma zio bastardo! Dovresti volare in cima ai cunni! Che cosa ha fatto? Io sentivo solo... Come... Ma che cazzo fai? Dai dietro! Oddio, non riesco a mirare stasera, ti giuro. C'era quello con l'ancianazzo che gli ha dato tre colpi di pietta e sta tre in piedi. Ma porco Dio, scudi di merda! Non siamo più nell'antica Roma! Zio porco con le stuugini! Non c'era una motosega, erano morto. Ho uccisi tutti. Troppo provo. Dio, non c'era l'ascensore di merda? Sì. Che... No, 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 non me lo dire, ti prego. No, no, minchia, mi viene la nausa a fare quel pezzo. Minchia. Mi viene il ciclo, zio bastardo. Come on! Hurry up! Come on! Ah! Ah, sì. No, ma qua ci sono i leaker. Vabbè, curati in caso là e prendi l'altra erba. Perché non le prendi più queste cose, adesso. Ma non, ma... Ho sbagliato, scusami. Scusami, non l'ho fatto apposta. Ero molto consenzioso quando lo volevo fare. Ok. Ma prendi l'altra erba ora, stupido. Eeeh, cosa scarto? No, vabbè, dai, ce la dovremmo fare, dai. Massimo 1. Tan, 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 tan. Lo squalo 3. Sta zitto. Dai, ma perché mi tratti sempre male, Dio merda? Io sono del posto, quindi solo io posso dire go! Ale. Hurry up! Stranamente, da quando iniziato sto video, ancora non ne hai chiamato Claudio con quella parola. Schiavo. Nooo, iniziare! Minchia, la schiavitù è finita nel ventesimo secolo. Ah! Ah, Peter, con Dio, Dio bastardo! Dio, che Dio infame solo per te, solo le lame. Ok, quelli li abbiamo evitati. Adesso bisogna sparare al ciccione che... No, no, al negro che chiude la leva. Al negro. Sono più bianchi di te, quelli proprio. Non è vero, zio porco sono abbronzetti che, porco Dio, sono stati a due metri dal sole, zio gastardo. Ga? Gastardo? Oh my God. It stops! It stops! It stops! No, something more is not for. Ah, basta! Meno male che ci sei tu, Ale, che dimentichi me inizio. Ma zio porco, è difficile mirare in sto brutto porco. Aia, mi ha beccato qualcosa. Aia, aia! Non mi beccheranno, non mi beccheranno. Stupido computer che si è messo in mezzo al cazzo. Porco Dio. Nice shot! Ehm... Aaaaaah! Sì, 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 ti aspetto, non ti preoccupare. My friend, my friend, my friend. Che cazzo, corri che tanto mo' mori. Vai, classe, la puoi fare. Io credo in te. Ce l'ha fatta! I believe! Uh, un emblema! Non prendere gli emblemi! Giusto qua, in questo video, c'è un emblema, Claudio, lo sapete? Sì, lo so, perché ho fatto il platino. No, vabbè, ma questo emblema sai come l'ho preso? Ho sparato con l'RPG random e l'ho preso. Sì, ma non lo so. No, no, ma sparavo a cazzo con l'RPG e boh, mi son visto emblema. Va bene, allora. Non so neanche dove è posizionato, sinceramente. Ti sei fatta il platino per come giochi, proprio. Mi, veramente. Sopra, sopra. They're coming. I'm coming. Yes, sì. Qua vai morenante, qua vai morenante. Mi, c'è veramente, guarda, dove è? Dai, gli spai... Aiaiaiaia Infradito Porco dio minchia Manca un colpo Ah no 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 Aiuto aiuto Help me Leon Oh ma vaffanculo Minchia spalano pure attraverso i muri sticosi Ma che creepio Minchia ma spalano attraverso i muri sticosi Non riesco a prendere Oh uno è morto Suo fratello è morto Adesso spariamo Ah no ok il nonno è morto Ok adesso c'è la parte un pochino Complicata Più che altro sta parte Fa rimbrevidire Perché ci sono i mostri qua Ribrevidire non rabbrevidire Cioè si dice rabbrevidire non ribre No senti al coso della crusca hanno approvato molte mie parole Se non lo sapete Petaloso Porco dio Io lo devo mettere sul dizionario Porco dio bestemmia usata da Claudio Prendi il gioiello Ah ok Sì comunque se nella vita reale fosse così facile trovare i gioielli Porco dio sarei diventato ultramilionario Sì ma adesso come cazzo facciamo Sai che adesso arriva tipo uno stormo di cosi Tu è la doppietta tu vai No ma quelli Ma quelli minchia Quelli mi leccano Zio porco Ma l'avevi mai visto sto Sto tesoro qui Vieni qua Quale Ma li ho presi tutti i tesori io Ah sì è bello Il tesoro Vai a fare in culo vai Io mi aspettavo un tesoro Vado io difendimi No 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 Ale Ale Senti una cosa C'è un problema Io non ho cecchino Eh tieni te lo sto dando Eh dagli Allora innanzitutto facciamo così Sì succhiamo ricca Sì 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 Ricarica Thank you Anche l'altro Anche l'altro a sto punto carica E ti riprendi le munizioni pistola Ci sono A77 Ci sono altre munizioni cecchino Dall'altra parte dell'ascensore Eh Porco dio me lo potevi dire prima Te l'ho detto prima Ma tu non mi ascoltavi Non facevi altro che bestegnere Verleno Allora Ale Devi fare una cosa veloce Ok Io non ti potrò Non ti potrò proteggere a lungo Sappilo eh Sei più veloce da spingere Ah è vero Sì Perché non ci vai tu Vai pure la doppietta E la magnum E ormai c'è andato Ale Dai a Ale con la mitragliatrice E gli fanno adesso Dall'attacco mortale Uwey Comunque sono belli Come animali domestici Non sparare Non sparare Ma perché spari Ritardato Claudio ma sei stronzo forte Ma non l'ho fatto apposta Hai parito il colpo Come Deve rendere le cose tutte più difficili Ecco Aiuto C'è un lì E scusami Ale Ti devi proteggere da solo AAAAAH C'è un lì Tagli la pugnalata Non senti mena Per terra Claudio difendimi C'è un problema Ale Hai la doppietta Non usare il cecchino Devi aiutare me Col cecchino AAAAAH Eh infatti sta sparando A quello che avevi dietro C'è tu Claudio ma è fatta Ti allontano Dal lì Perché non ti fa la mostra mortale Claudio ha un lì Ha un lì Claudio Eh lo so Purtroppo C'ho problemi tecnici Claudio Claudio Si stanno avvicinando Eh io non c'ho granate Però Lì minchia Lì fa AAAAAH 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 Dio Scusami Ale Io devo andare nelle retrovie Perché sto morendo È una merda Ale apri Apri la porta È già aperta Claudio È aperta la porta C'è pure lo spray AAAAAH Ma perché non mi dici ste cose Oddio The door is open Tua zia I could use some help here You know Eh Ale C'è tua Ale Ale Vai alla porta E prendi il gioiello No no non c'è tempo per il gioiello Prendi il gioiello Ale Ale Sti cosi stanno arriando AAAAAH IUTO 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 AAAAAA OKAY Eccelle Gione, stop right there! Bravo! Dammit, dove è Jill? Jill? Potre che ti racconti? Potre che non voglio. Stop playing around, we want some answers. You haven't changed. Wesker, you are alive. This is Wesker. We last met at the Spencer estate, wasn't it? Where isn't this one big family reunion? I would expect you to be happier to see us. Us. So slow to catch on. Jill. Jill, it's me, Chris. What? Are you sure that's her? The one and only. Now, let's finish this once and for all. I think the answer is fair. Two on two. Right, Jill. Andiamo alla porta, la porta! No! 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 guarda quella zoccola den ton ten ton GIO FIGLIO AIA GIO FIGLIO AIA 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 PORTALO QUI PORTALO QUI PORSTALO DA MEEE PORSTALO DA MEEE guarda che fa morente ok hai finito di cercare Heidi hai finito di cercare Heidi ma segui Adal e prendete i tesori facciate i minchi che cosa era quel vento che cosa era quel vento ho sbagliato perchè io non lo so fare la vedi sta magnum per favore non sprecarla più segui Adal segui Adal spostate la tomba aprite segui Adal ok arrivo scudami ho sbagliato sempre ho sbagliato Ale a parte che non ci sentiamo come no ah ok non si esporre Claudio e si è sposto e si è sposto e e spara e e ah grazie a Dio al vero vai no gli spara ma non scappa ancora no aiuto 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 ce l'ha con me ce l'ha con me mi vuole mi vuole inculare no uno davanti e uno dietro gli dobbiamo stare ma porco dio non è un film porno perché perché sei così ma gli fai danno se tu gli stai e io gli sto infliggendo danni bloccate Jill io ci ho usato tutto da dove sei dove sei Ale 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 ha ucciso scema ha uscito scema porco dio Ale ti sto aspettando io sei sei un ipocrita di merda Claudio no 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 ok po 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 ti stai insultando ci sono ti stai insultando ci sono altri gioielli ancora da prendere finiti Non usare il lanciarazzi Perché spunterà pure Jill Non usare la magnum su Jill Statti dietro al muro Non usare la magnum su Jill Grazie Ma non spunta Jill, Jimmy La segui sempre Lo segui sempre, fermi Vedi che non c'è Ma dagli un secondo Ma io gli faccio danno se gli sparo adesso Guarda quella soccola di merda Oh puttana Usa l'accegante Fermati con quella magnum Usa l'accegante e fa il colpo Dimmi, dimmi Dimmi Prendi Jill e lanciala, Cristo Ah, appena dici qualcosa di indecente Ok Non scappare Aiutalo Stai dipendendo Basta Ok Ok, ce l'avete fatta Sei morto Cos'è? Sei morto Che buone AAAAAH AAAAAH C'è chi Sì AAAAAH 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 Jill! Come on! It's me, Chris! Snap out of it! Nice move, Chris. But now that your partner has arrived, I'll leave you two to catch up. Come on, Jill! Get yourself together, wake up! Jill Valentine! Jill! Remarkable! Still resisting at such an advanced stage. Commandable, yet futile. No more time for games, Chris. I've got work to do. Have fun watching Jill suffer. Wait, what did you do to her? No! What's that on her chest? We have to get it off her. Sì, veniamo con te! Sì, veniamo con te! Sì, veniamo con te! All right. Ma che cosa posso fare? Devi sempre sparare al disposto di tu, là. Ma io ho paura. Ale, senti, se la prendo io da dietro... Dai zitto e stagli dietro! Claudio, prendila! Ma che cazzo fai? Minchia, Ale, glitch! Oh, sto sbagliato. Minchia, glitch! Non lo sapevo io sto trucco! Oh, non tanti nulla! Ce le nostre tattiche! Minchia, speed kill! Guarda che si sta recuperando Jill, comunque. Ma di già! Ma come cazzo fai a saperle un numero di proiettili? Si vede tra le scintille. Jill! Jill! Sei ok? Chris! I'm so sorry. It's okay. You're Sheva, right? Yes. I couldn't control my actions. Oh, my God. I was still aware. Oh, forgive me. It's alright. Thank you. Listen. I'm going to be alright. You do need to stop him. We can't just leave you here. You have to. I'm going to be right to stop you. This is your only chance. If Wesker succeeds, Uroboros will be spread across the globe. Millions will die. Oh, yeah, but... I'm alright. You need to stop him. Chris, you're the only one who can. Before it's too late. Don't you trust your partner? Don't you trust your partner? Alright. Take care of him. You're our only hope to survive this. Chris. I'm alright. I'm alright. It's time to put an end to this. Let's go. Capitolo finito. MIGA SSSS! Claudio è una puttana. Ok.